Che cos'è l'amore? È una fede. La è una fede di riconoscenza, che tu, è un amore che tu nutri pure per un bicchiere d'acqua. L'amore è tutto. Ma con l'amore si nasce. Ma dove ci sta? Non si acquista. Ma dove ci sta? L'amore è una cosa che tu non la sai giudicare più di quella della fede di Dio. Perché se tu hai amore, prima cosa non vuoi male a nessuno. Eppure se fai un cattivo pensiero con una persona, ma a me quello non mi interessa, perché io lo devo fare sto peccato. Il Natale per me è un dispiacere, le feste sono un dispiacere, perché penso poi poveraccio che non c'è niente. Io vedendo tutto questo dono di Dio e pensando che lei, prima mi sono girata e c'era un bambino, ho detto Gesù, io sto passando gli ultimi anni della vita mia, sempre con una grande fede e con un grande dispiacere per questo che non c'hanno quello che ho io. Che cos'è l'amore? È una cosa che uno si vuole bene fino a quando si vuole bene. No, sì, d'amore c'è di tutto. Eh no, l'amore deve essere sempre vivo. Se sei costante è una cosa, deve essere sempre piena di quello che pensi. No, è finito il tempo. L'amore ci sta oggi, ma domani sono là. Il primo amore non si scorda mai, perché l'hanno scritta? No, ti assunto. L'amore non si dimentica. Chi te l'ha detto te? L'amore è fortificato, non si dimentica. Si dimentica che come? L'amore è che tu oggi vuoi bene a uno. E domani no. Domani no. No. Che è la cosa? No. No, no, no. No. Per me non è così. Perché se tu vuoi bene a lui, Madonna chissà quando ce lo vuoi, e poi dopo non ce lo vuoi più, perché? No, no e no. Perché non esiste proprio una cosa tu, finita. Se tu lo vuoi allontanare quella persona, ma nel cuore tuo ci rimane sempre. C'è Romano lo patano. Nel cuore. Quando uno è fatto, è sempre fatto. Ma noi siamo fatti, secondo te? Sì. Oggi ce l'hai e domani fai come l'acqua del fiume. Ecco, bravo. Basta, scorgi e se ne va. Allora non ci sta questo amore proprio, non esiste, perché sicuro di fatto deve essere proprio un amore che vuole, sia dalla parte della donna sia dalla parte ma tu che hai avuto veramente bene a tuo marito, anche che quello è morto, tu te lo ricordi sempre con gioia, con amore, io con affetto e soffre. Se tu non sei voluto bene, ma che me ne frega a me, è morto, saluto. Devi dire, tu oggi mi hai voluto tanto bene e oggi ti sei separata perché motivi seri, invece di litigare, di fare affronti che non si devono fare, tu non ti distacchi, tu per conto tuo, però l'amore c'è. L'amore c'è, tu ti è indistintamente a tutti, pure a chi mi è macellato. Pure a me che mi offende tutti i giorni, ogni minuto, io l'amore ce l'ho sempre. No. A quello che mi fa che sacci che se lo merita se un bello duro, se non lo dico no, non gli dico né bene né male. Però per me non lo sì. Ah, beh, a chi vuoi, sì. Auguri. Grazie, aspettando a te, però per essere sincero l'amore. Io a tutti ce lo vengo proprio, che ci rovesero proprio un bello infinito. Tu non vuoi dire a quello sì e a quello no, perché tu non vuoi giudicare quella persona. Non mi convinci tu che si chiama. Se è finito. Auguri, auguri. Ce lo devo dire, io lo faccio distintamente a tutti, maggiormente per chi ha bisogno. A tutte queste di famiglia mia. E dillo. Tutte queste di famiglia. E di buon Natale. Sono i miei. Ai miei. Chi è l'altro? Chi è l'altro? E la di buon Natale. Buon Natale.